Aspetta, vai! Aspetta, pronosti cosa? Italiana Romania Italiana Romania Italiana Romania La maga abbagnata Tante Sembra tutto tranquillo Questa è la super bomba Ma inizia a girare Gira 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 Palo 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 di kill Mutum Sosultorio Centrifugo Centripeto Salta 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 Palo come gira Palo come gira Gira 1 a 0 Di Natale Palo al centro Ferma Riparte a girare Palo a girare Palo a girare Palo a girare Inizia Sinusoidale Sinusoidale Centrifugo E poi il giro della morte Il giro della morte Rigira Sempre più veloce Impazzito 1 a 1 1 1 Minuti di recupero Eh Quantesimo Chiediamo l'aiuto all'esperto Sì Ma fatta a salve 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 Se tu che siente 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 Cassano Si fa malattino Alta la gamba Tira Salve Che ruolo Salve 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 Falata è finita che cavolo è che l'ha lì Italia ancora no va